A un mese di distanza dall'inaugurazione il 19 novembre scorso, alla presenza del ministro alle infrastrutture Matteo Salvini, del governatore del Veneto Luca Zaia e del sindaco di Venezia Luigi Brugnaro, si può già esprimere una prima sentenza dopo un'importante sequenza di acque alte. Il sistema di barriere mobili provvisorie a protezione della Basilica di San Marco funziona tenendo bene all'asciutto la cattedrale anche quando il MOS non viene attivato, spiega il professor Amerigo Restucci, componente del Consiglio della Procuratoria di San Marco. La Basilica sta bene anche perché finalmente la Basilica è protetta in attesa che il Mose funzioni da queste lastre di vetro che danno sicurezza e soprattutto la salvaguardano dal fatto che le acque, che sono anche salmastre, avevano creato una serie di danni. Si procederà adesso alle forme di restauro, ma intanto siamo più tranquilli e quindi la Basilica si offre come uno dei luoghi più importanti della cristianità e dell'architettura a tutti quelli che vogliono vederla anche con percorsi di fede.